Anna Grazia di Martino mi vedrai e mi vedrai tra spogli pioppi affilati tra lenzuola di cielo stese all'ultimo sole lungo la strada che porta al fiume antico fragile libellula ormai stanca del volo tra nidi lasciati vuoti dal vento tra ombre e radici sollevate dal tempo sarò lì nel candore infinito d'inverno